Ciao a tutti, mi chiamo Kenji Corzano e sono un fisioterapista. Oggi parliamo di osteoporosi e di come l'esercizio fisico ti possa aiutare a controllarla. Se soffri di questa patologia, l'intervento principale deve essere rivolto a diminuire il rischio di frattura, sia aumentando la massa minerale ossea, sia diminuendo il rischio di cadute. L'esercizio fisico è lo strumento perfetto per il raggiungimento di entrambi questi obiettivi, ma deve avere delle caratteristiche precise, non va bene qualsiasi attività fisica. Deve rispettare dei criteri ben precisi che ti svelerò in questo video. Se questo video ti sembra interessante, metti subito mi piace e iscriviti al mio canale. L'osteoporosi è una malattia che colpisce prevalentemente le donne dopo la menopausa e causa una riduzione della massa minerale ossea e delle modificazioni all'architettura dello scheletro, alla microarchitettura dello scheletro, che ne diminuiscono la resistenza, aumentando il rischio di frattura. I fattori di rischio principali per l'insorgenza dell'osteoporosi sono il fumo di sigaretta, l'indice di massa corporea, la sedentarietà, lo scarso apporto di calcio e vitamina D e l'uso prolungato di farmaci cortisonici. Quindi una sana alimentazione è fondamentale per apportare la giusta dose di micronutrienti e minerali, ma sappiamo bene oramai che il calcio ha bisogno di uno stimolo meccanico per essere fissato nelle ossa. Quindi è importante sottoporre il tuo scheletro a forze di trazione e di compressione in modo da migliorare il metabolismo dell'osso e aumentare la sua resistenza. Ora è chiaro quindi che gli esercizi migliori sono quelli contro resistenza, sia a corpo libero sia con l'utilizzo di sovraccarichi in base alle tue capacità fisiche. Sinora la letteratura ha proposto diversi protocolli per la gestione dell'osteoporosi con esercizi contro resistenza, ma erano tutti a bassa intensità perché si pensava che aumentando i carichi si esponessero le persone ad un maggiore rischio di frattura. Questo fino al 2017, quando è stato pubblicato uno studio il cui acronimo è LIFT-MORE, che significa esercizi contro resistenza ad alta intensità. Questo protocollo di esercizi è stato proposto a un gruppo di donne di oltre 65 anni di età, in buona salute ma con una bassa densità minerale ossea. Si confrontava questo tipo di protocollo di esercizi con uno tradizionale a bassa intensità e i risultati sono stati notevolmente migliori per il gruppo LIFT-MORE, non solo per quanto riguarda la densità minerale ossea, ma anche per gli indici di performance fisica e per la riduzione del rischio di frattura. Inoltre è un allenamento motivante perché è breve e quindi ha maggiore possibilità di essere portato a termine. Essendo però un allenamento ad alta intensità, con l'utilizzo di sovraccarichi, è importante essere guidati da un professionista qualificato, un personal trainer, un laureato in scienze motorie o un fisioterapista esperto di esercizio. In questo video ti farò vedere questi 4 esercizi non tanto per spiegarti la tecnica esecutiva, quanto per rassicurarti che anche gli esercizi ad alta intensità sono efficaci ma soprattutto sicuri per quanto riguarda il rischio di frattura. Vediamoli insieme. Tutti gli esercizi prevedono 5 serie da 5 ripetizioni. Stacco da terra. Back squat. Spinte verticali. L'ultimo esercizio è un esercizio di impatto, prevede di saltare alla sbarra, fare una trazione e lasciarsi cadere giù.
Questo studio è il primo che dimostra l'efficacia e la sicurezza di un protocollo di esercizi ad alta intensità su soggetti osteoporotici. Un allenamento di 30 minuti 2 volte alla settimana è una garanzia di successo non solo per quanto riguarda la densità minerale ossea, ma anche per quanto riguarda la microarchitettura dello scheletro e lo spessore dell'osso corticale, che sono fattori chiave nella riduzione del rischio di frattura. Ti ricordo che questi esercizi sono stati fatti su soggetti di età media di 65 anni osteoporotici e quindi un protocollo di esercizi contro resistenza non solo è sicuro, ma è anche molto efficace per migliorare il metabolismo del tuo scheletro. Quindi non sono esercizi per atleti, ma sono esercizi che si possono adattare a qualsiasi persona. A tal proposito ti ricordo di affidarti a personale qualificato, in modo che possa trovare i giusti carichi e spiegarti la corretta tecnica esecutiva. Bene, se questo video ti è piaciuto, ricordati di mettere un mi piace, iscriviti al mio canale e se hai qualche domanda lascia un commento qui sotto. Noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!